Salve tutti galassie, oggi siamo in questo nuovissimo video sui giochi strani Indovinate qual è la novità? Sto facendo il video per la quarta volta! Quanto l'ho detto striduramente, mi sono resa conto che la mia vita è tutta una menzogna Comunque, io direi subito di iniziare con... questo! Oh mio dio Oh mio dio Perfetto, ho risolto un errore che stavo per non risolvere Sono bravissima Cute kitty care Senza musica Gatto rosa Ok, devo... cosa devo fare? Ho paura Ma poverino! Ha le pulci Cioè nessun gatto si può ridurre così, nemmeno con la buona volontà Ecco perfetto, adesso questo gatto mi ucciderà Perché tutti sappiamo che i gatti odiano l'acqua Che devo... ah ok, non posso fare così? Effettivamente... oh Perché devo far scoppiare le bolle? No! Madonna No! Stupide bolle Mi sa che non era nemmeno necessario farle scoppiare Non lo so Non lo so, non lo so, non lo so, non lo so Non voglio saperlo Ok, le ferite... Quando glielo ho curate le ferite? Ah, ecco appunto Prima la lavo Poi le ferite Prima l'asciugo Poi le ferite Certo Mi sembra una cosa normale Ma... ma questo gatto ma... Nooo, per favore Non puoi dirmi che questo gatto Non ha il pelo Come si chiamano quei gatti che non hanno il pelo? Cioè, sì, ce l'hanno, però poco poco Non mi fa andare avanti! Quanto ci metti? Madonna Dai, su! Ah, ops, sono stupida Anche da questa parte, madonna Ma... ma che artigli c'ha? Che... Ah, adesso è molto diverso Brava Cioè, io gliele taglierei qua Non qua Boh, vabbè, non faccio domande Ma... Io comunque non capisco la logica del gioco Se io avessi un gatto ridotto così Io lo curerei Prima di lavarlo e spazzolarlo No, non... Cioè, non devo nemmeno capirci in questi giochi Perché sono malati Oh! Dopo averlo lavato Spazzolato Tagliato Tagliato le unghie Adesso lo curiamo Mi pare pure giusto Mamma mia, ma che sguardo triste c'hai Mi fai paura, mi fai Gli ascoltiamo il cuore così? Vai Nella bocca Il terremometro Non si misurà Niente, non... Madonna, ma che occhi rossi c'ha? Me ne sono accorta adesso Io devo stare zitta Devo stare zitta Vi faccio Un videogioco ASMR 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 Vai No, no, non ce la posso fare Il cirotto Vai Ma... Ma sei stupido? Cosa fai? Lo attacchi? Lo stacchi? Questo non so cosa... Non so bene cosa devo fare Sembra... Non lo so Non so nemmeno dire cosa sembra Non so dire nemmeno cosa serve Ah beh, posso anche scegliere i cirotti Facciamo questo Così non si confonde... Così si confonde Vai Vai Adesso sì Adesso giustamente gli devo dare anche da mangiare Mi pare pure giusto Prima il cibo, vai Ti faccio ingrassare Ti faccio andare a vita al limite Ti faccio andare A Obesity Center Caserta Pure il tè Vai, sì Vabbè, acqua a te Alla stessa identica cosa Niente così Vai Perfetto Mi sto... Ancora! Non ho mangiato abbastanza Sto gatto Quante roba gli devi dare? Un pesce? Una carota? Un citriolo? Il pane? Un latte? Sto gatto morirà di... Di... Obesità Cos'è un citriolo? Una zucchina? Io sapevo che i gatti erano spaventati dalla zucchina Ma forse a un gatto non puoi dargli una carota E nemmeno il pane No, il pane sì Vabbè Non dico niente Sto zitta Questo cos'è? Ci sono i suoi fratelli gatti? Quanto è lento Mi ha paura Veramente Oh vai Con questo sguardo Sexy Ma... Perché? Adesso sì Prima no Ma adesso sì Mi pare giusto Bisogna anche mascherarlo Il gatto Ma... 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 Pirati dei Caraibi Perché? Non sto capendo Ah ok Che cosa sto vedendo? Che cosa sto vedendo? Nooo Inquietante Oddio Questa roba Mi metti... Che schifo di denti Dicevo questa cosa mi metti i brividi Oddio Che schifo Stranamente mi ricorda l'episodio dell'altra volta Oh mio dio Che schifo Adesso cosa devo fare? Oh no Ti prego Ma un gatto non può fare queste cose Inguiglierebbe il liquido Si strozzerebbe Anzi acqua Perché acqua? Ancora? Ah ok No Gliela rimuoviamo Non si è già strozzato Nooo Certo Gli rimuovo pure questo Il tartaro Non so se è il tartaro Muoviti Quanto ci metti? Questa... Nooo Ti prego Non mi dire che gli devo togliere il dente Nooo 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 Che roba malata Non puoi togliere un dente così a un gatto Vabbè Proprio uguale Ah no Si gira Eh Ricordiamo che si gira Come si fa? Cosa devo fare? Madonna Ok Dove glielo metto? Qua Si ma deciditi però Ok Questo qua Qua Adesso sto gatto è molto più felice Comunque questo è un gatto vampiro Guardate che denti E' impossibile che esista un gatto così Oh Questo cos'è? No aspetta Qual quadrano mi cosa? Perché qui è bloccato? Questo qui l'ho fatto adesso E perché questo è sbloccato? Questo non l'ho mai fatto Boh Oh Adesso si vai Adesso lo rendiamo Un gatto bello Vai Cioè ma La state vedendo La perfezione? Cioè Top Salvalo Top Non ci credo L'ho salvato veramente Sul mio pc Bene galassie Questo video può finire qua Perché sti giochi mi hanno sconvolto E basta Cioè sto La mia mente sta Esplodendo Che cosa sto vedendo? Mio dio Che brutta roba Ciao galassie Ciao galassie Ciao galassie Ciao galassie Ciao galassie